E allora l'hai spesso sulla coppa? No, lì è sotto da me e le alchie Regilio, allora l'ho dovuto scappur Io, generuncio mio Ma, da come si fa sto? Si, si, sta sovra a te E come sto? Una bellezza Beh, perché ho pensato Sono la tua gerenduttore conduttore e allora gli farò fare una gran bella figura. Signore Nicoletta, questa mantua, volevo dire questo vestito, insomma ha pericolato da 1050 anni. Che sarebbe? Ma io ne ho appena sbocciata. Adesso sì che ci siamo, lei è proprio galante, portacchiando. Oh, portaviglia, ciao, fiorellino di mamma. Come hai dormito? Oh, buongiorno dottor Lavolte, buongiorno dottor ippocrate? Eh no, si dice buongiorno marito mio. C'è questa posta qualche uomo? Ah già, è vero, buongiorno marituccio mio. Ah, mose, bretti, si c'è ma fra, facete quello perché dice di muoio in nasale con delle? Sì, sì. Bella, mogliettina mia. Hai dormito bene, piccioncino mio. E tu, gattino mia. Come un giro, angelo del mio cuore. Ah, sono davvero contento con l'ombra mia. Ma che volta sto a coppiazzandiamo? Che volta sto a coppiazzandiamo? Che volta sto a coppiazzandiamo? a coppiazzandiamo? Oh, scusi. Oh, bellina? Senti, mamma, c'è qualcosa che mi dà fassi un video dietro? Vieni per cortesia, in una città. Non sei pazzaccato? Non sei pazzaccato? Non sei pazzaccato? Non sei pazzaccato, non sei pazzaccato, non sei pazzaccato. no, ma il cuore era stato avvolto scarazzato. Dico, tu sei giovane? Giovane? Ho chiesto qua io. Barnella, a me sei sorricchione? Lasciami da sola con lui. Allora, per un pacchiotto, c'è una bella cavalcata. Eh, signora, che mi dici di una bella cavalcata? Io te lo do. E tu e ti? Beh, è tipo una meravigliosa idea. Mamma, stai a te, non sei calcata? Ti ho fatto la tavola? Non sei sceso poco calato? Ma chi ne sei tu? E poi io sono sicura che il dottor davanti non me lo ha sfaminato. No. Lo sta sempre appriso a te. No, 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 no. E io ho messo poco calato, la mano calo. Ah, certe volte nemmeno io lo so. Ma che cosa mi fai? Ti fa? Ascolti qua il cuore! Ecco, la mia! A prof ma è tutta la tua pompa. Capaci per dare la patto tu! Com' vai, sarmi tiri o è. Eh, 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 eh. Voglio essere bene il mio pompa? Eh, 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 eh. Era ancora... Uh! ...seglie le schiena. Ma tutti i rai votati! Guarda la mia!" Guarda la mia! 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 Guarda la mia!